Mi chiamo Doraemon, che ci faccio qui? Inizia l'avventura! Che spazio! Quadracchi! Mi devi passare il compito in classe! Aiutami a farli scomparire! Un giorno ti sposerai con Jaico! Jaico, no! Io sono innamorato di Shizuka! Va bene! È un gatto spaziale! Andiamo! Aspetta! Non credi sia ora di andare a dormire? Io con te non mi stanco mai!